Amici bellini! Ma che Ui. fai? Parli da solo? No, è perché sono gli amici. Non puoi capire, sei troppo. Ma già parli. È una cosa incredibile. Già parla. Manco l'abbiamo nemmeno dato il biberon e già parla. Signori miei, siete stati molto carini su Instagram. Chi non mi segue ancora lo facesse perché ci stiamo divertendo. Mi sono arrivati dei nomi straordinari. Ancora non riesco a decidere. Probabilmente ne deciderò 2 o 3 e faremo un sondaggione. Quale Perché sondaggione? guardate com'è bellino. Pocio, no? Ciuchi, ma anche Isidoro, ma anche Bobottino. Ce ne sono talmente tanti nomi bellissimi. Non sono al corrente. Alfonso Caputo, insomma ce ne sono troppi. Ma siamo qui oggi per intervistare il Club Napoli New York nella figura di Pasquale Cozzolino, che tra l'altro è uno chef di eccezione. Non perdetevelo questo video, perché a parte che parliamo di Napoli, delle prospettive, e lui sa pure delle cose, perché ha proprio i rapporti. Il Club Napoli New York è potente, cercate di capirmi, quindi non perdetevelo, godetevelo, e noi ci apprestiamo. Si parlerà di 4 giornate di Napoli, già lo so, i vari titoli saranno questi. Lo Spezia, l'Udinese, ma partiamo dallo Spezia perché io non mi fido, però qualcun altro sì, godiamocelo. Da New York no, Valerio si dice alla fine quel fatto là, ma comunque lo sapete. Lasciate il like preventivo, voi lo fate già, iscrivetevi al canale se siete capitati per caso, noi questo facciamo, signori miei. Da New York, Valerio Fluido e tu. Ne ho fatto cacca. È un martedì pazzesco. Sono onesti, ma guarda, rumori incredibili, rumori. Amici bellini, vi presento. È proprio martedì, non ci posso credere. Per loro, Pasquale, per loro è martedì già. Lei per loro, per noi ancora no. Ma poi in questo canale è sempre martedì. Vi presento uno chef d'eccezione che è Pasquale. No, non fare quella faccia, è proprio vero. Pasquale Brigante Cozzolino, che io conosco come chef, ma conosco anche come Club Napoli New York City. Benvenuto Pasquale. Grazie, sono onorato dell'invito perché è nata così all'improvviso, mi hai preso all'improvviso. Sono quelle cose che noi possiamo fare da quest'altra parte dell'oceano, perché è tardi da noi, ma il video poi esce tra poche ore, la mattina è pronto, e quindi si può fare. Pasquale, hai visto Napoli-Cagliari? Un po' di amarezza? Un po'? Eh. Diciamo che l'amarezza più grande, al di là del fatto che io sono sempre un positivo, quindi vedo sempre il bicchiere mezzo pieno più che mezzo vuoto, nonostante l'errore degli ultimi minuti, dei 6 minuti di recupero, perché con noi sono sempre più, non si sa perché. Noi andiamo sempre agli oltre 5, a noi gliene danno sempre, cioè quando dobbiamo noi avere un vantaggio, Ecco. oltre 5 non si va. Comunque il gol annullato a Osimhen è una cosa scandalosa, quindi per me la partita è positiva. L'amaro c'è, ma non siamo stati un po' polli, anche quello sì alla fine, però se ci mettono di tutto e di più, ovviamente poi succede anche il cracchino. Diventa ancora più difficile, perché il Napoli la tendenza di beccare la siringa ce l'ha, atavica sempre. Però diciamo che insomma il secondo gol, perché tu dici la devi chiudere, l'avevamo pure fatto fondamentalmente. Abbiamo preso pure un palo. Demme ha fatto se entrava quella palla, mamma mia, che spettacolo. E lì ribaltavamo anche il fatto: Dem è solamente un gregario, è solamente un soldatino. No, io lo adoro. Mantiene il centrocampo da solo molto spesso, poi perché chi gli mettono a fianco alterna prestazioni buone, a volte a meno buone. Secondo te qual è il centrocampo migliore per il Napoli? Diciamo che a me Bakayoko non è che mi faccia proprio impazzire. Diciamo che sì, il centrocampo ideale è quello là senza Bakayoko, tutti quanti tranne lui. No, ci può stare, Bakayoko ha deluso un po' tutti, diciamoci la verità. Ci aspettavamo quel giocatore. Però, sì. Demme secondo me è insostituibile, ci deve stare per forza. Il nostro Cagnaccio però con qualità pure, vedi che c'ha pure dei tempi, è un tuttofare, un folletto tuttofare, mi piace davvero tanto, è ordinato e sta sempre al posto giusto al momento giusto. Vero. Fa interdizione, fa ripartire,
fantastico. Senti Pachi, Club Napoli New York, voi al ristorante Ribalta, insomma in zona Union Square, per chi vorrà, qua appena si potrà viaggiare si devono fare un giro, perché io lo dico senza problemi, senza timore di smentita, quando ho voglia di un fatto napoletano serio e non ho voglia di cucinare io solo là posso andare. E protagonista insomma il ristorante anche di momenti che sono diventati virali sul web, ricordo tra tutti probabilmente il gol di Koulibaly, no? La capocciata di Culi. Come ci puoi quelle- descrivere quella sensazione? Perché poi c'erano tifosi del Napoli, ma immagino ci fossero anche turisti, semplici. C'erano anche interisti e milanisti. Ah, vedi? E qua scopriamo delle cose che non sanno tutti. C'erano interisti, romanisti e milanisti, e al gol di Koulibaly li ho visti esultare come se fosse stato un gol della propria squadra. È vero. Una cosa, tutti volevano che noi vincessimo lo scudetto quell'anno, e ogni volta che io rivedo quel video, ti giuro su Dio, mi vengono i brividi e la pelle d'oca come se fosse successo adesso. Il mio ristorante c'è una capienza massima di 140 persone, ma senza paura di essere smentito, penso che in quella giornata eravamo intorno ai 350. Sì, un effetto San Paolo dei bei tempi quando si andava oltre. Una collanata. Straordinario. Comunque ho avuto un sacco di danni dopo quel gol. Diciamone, it was worth it. Ben spesi. Ne valeva la Ben pena. spesi. Senti, la cosa bella di Ribalta è che se tu ci vai a scatola chiusa, a volte ti puoi trovare anche dei personaggi. E io mi riprometto di passare più spesso, perché è notizia di poche settimane fa che è passato un signore che ha fatto il compleanno 2 giorni fa. Chi è? Il Pocio. Proprio il Pocio. Lui era fidanzato con una nostra amica, Natalia Borges, che è praticamente una modella. Che è una nostra cliente affezionatissima. Però subito dopo la visita a Ribalta so che si sono lasciati. Chissà se è stato stufato che... Infatti notizia insomma di servizio, saluto anche Rosario, tuo collega e collaboratore, che mi mandò proprio il messaggio della Natalia, mi disse guarda me l'hanno fatto sapere all'ultimo altrimenti ti avvertivamo. Io stavo come un pazzo. Lei praticamente ci ha avuto fa sorpresa, e quindi all'ultimo secondo pensa che io non c'ero, io non ci stavo al ristorante, Rosario mi ha chiamato, ho detto guarda che c'è il Pocio qua, e purtroppo sto con i bambini, purtroppo, cioè, per fortuna per i bambini, però in quella frangente era un purtroppo, perché non ero lì. Senti, e chi altro? Uno dei giocatori mi ha fatto il Pocio impazzire. Chi altro è passato da voi? Insomma, io ricordo un Pirlo che era un affezionato cliente, insomma, nel periodo in cui giocava a New York City. Sì, dei non napoletani, sì. Pirlo aveva il tavolo fisso ogni venerdì e sabato praticamente. Veniva a fare le feste anche del venerdì sera, là, ribaltiamo. Poi tra i nostri, diciamo, è passato Albiol, è passato Insigne. Albiol, una persona eccezionale. Ciruzzo è passato a New York, ma non è passato da noi. Perché si è trovata l'Italia, è andato dal nostro amico che aveva la pizzeria lì, però per caso non è riuscito a passare. Però da noi sono arrivati i dirigenti del Napoli, Giuntoli è venuto da noi e mi aveva anticipato un sacco di cose che poi io sapevo in anticipo, ma purtroppo non ho potuto dire in anticipo. E Gattuso ci ha fatto un video di saluti dal centro sportivo, insomma noi siamo come club siamo fortunati perché siamo a New York e tutti quanti amano New York un po' come si ama Napoli, e quindi ci privilegiano rispetto ad altri luoghi, credo. È vero, ma io lì ti voglio, nel senso che questa è la seconda intervista, la prima, insomma, anzi sono stato io intervistato dal Club Napoli Brasile, ma la mia domanda che voglio fare un pochino a tutti i Club Napoli del mondo è proprio questo rapporto con la società, capire se siete riconosciute, se ci sono delle iniziative, se vi considerano parte, insomma, della famiglia Napoli, oppure si può fare di più. Allora, una cosa che mi ricordo qualche anno fa, De Laurentiis fece un censimento di tutti i club Napoli del mondo, sì, ed era
una sorta di progetto dove il Napoli avrebbe, diciamo, non riconosciuto dal punto di vista ufficiale, perché là c'è una legge che è un po' particolare, le società non possono avere rapporti con la tifoseria per una questione di responsabilità oggettiva. Quindi loro direttamente non dovrebbero praticamente creare loro un fan club e noi poi eventualmente aderire. Però il censimento era dovuto al fatto che loro volevano, il Napoli voleva creare una sinergia tra appunto commerciale tra i vari club e la società. Purtroppo questa cosa non è mai decollata, però diciamo che in forma non ufficiale siamo abbastanza in contatto con la società. Quando siamo stati a Napoli, De Laurentiis ci ha invitati allo stadio, siamo stati in tribuna con lui. Insomma, da quel punto di vista siamo stati trattati abbastanza bene. Ma questo perché? Perché io, essendo lo chef del sindaco di New York, abbiamo fatto sì di connettere i due, e quindi il fatto della maglietta del Napoli che arriva dal sindaco, tutta la sciarpa del Napoli che arriva dal sindaco, insomma una serie di iniziative che hanno permesso poi al nostro club di essere in prima linea con Napoli, insomma. Io questo voglio far capire alla gente, insomma, perché non è che poi dopo tutte le connessioni si sviluppano in maniera organica. C'è da parte tua specialmente una passione che va talmente oltre che ti ha fatto fare quello step in più, e la fortuna, la bravura, insomma, di avere anche queste conoscenze, insomma, in alto loco, fanno sì che poi si creano quelle cose anche simpatiche, no? Vedi il sindaco di New York con la maglia del Napoli, la fatto una stampa interamente in divisa del Napoli. Cosa c'è una cosa mai successa nella vita. Incredibile veramente. Senti, e quindi ce li dirai tu qualche nuova cosa? Sai già chi è il nuovo allenatore? No, c'ho un timore più che altro. Cioè, spero di essere smentito, ma sicuramente purtroppo Rino non sarà lui. Secondo me, sbagliando da un lato, dall'altro lato invece c'è questa cosa che comunque un po' si sono buttati un po' di robaccia addosso l'uno con l'altro, e quindi sta cosa, tu sai com'è il nostro presidente, tu sai com'è Rino, l'abbiamo imparato, certo, e quindi da tutti e due i lati non è che sia facile mediare, però tengo sta paura in spalletta, a me la voce si sta diventando insistente, eh? Sì, però fino all'ultimo non ci voglio credere. Fino all'ultimo non ci voglio credere. Ma tu lo sai, no? È notizia, insomma, Laurentiis ha fatto sapere che lui li sceglie anche per la faccia da attore, ha delle motivazioni diverse, insomma, da quelle che possiamo. Sì, è abbastanza, diciamo, colorite come motivazioni. No, quello che ti posso dire è che penso si sappia, in Napoli con la K ha chiuso il ciclo, la maglietta Burlon è stata l'ultima collaborazione che hanno fatto, e il Napoli ha insistito per fare un'autoproduzione, con il non c'è riuscita, e quindi credo che chiuderanno, sono molto molto vicini con Armani, Emporio Armani. E qua ti dico, e qua mi fai fare un parallelo, secondo te, perché io insomma alla Cup, tu come Club Napoli New York hai poi un contatto diretto, se le vuoi chiedere chiedi direttamente al signor K, voglio dire, però secondo te troveremo con un marchio importante, perché Armani insomma è quello che è, a New York è considerato, secondo te cominceremo a vedere dei prodotti del Napoli in giro per la nostra città? Beh, potrebbe essere un'occasione. Secondo me bisognerebbe organizzare con la società Armani, dato il fatto che qui a New York c'è un gran numero di tifosi del Napoli, bisognerebbe organizzare dei corner, oppure nello stesso store di Emporio sulla Fifth fare un piccolo pop-up. Questo però dipende dalla società, dalla volontà della società, la volontà anche dell'Armani di creare una cosa del genere. No, la cosa positiva è che Napoli 2 anni fa, nel 2019, ha fatto il primo tour negli Stati Uniti, quindi ha capito che c'è da fare qui, e quindi probabilmente sì, potrebbe essere un buon viatico per la internazionalizzazione del brand. Sarebbe ora, così se organizzano la prossima Super League ci considerano pure a noi. Esatto. Poi comunque le divise, visto che Armani fa già quelle del basket di Milano, no? Quelle hanno la divisa già dell'Armani, non è male. Certo, non è super tecnica come quella della K, che loro investono milioni di dollari su tessuti tecnici da sport.
Però Diciamo, volendo vediamo. fare un parallelo, come un po' Gattuso, giovane allenatore, è venuto comunque a fare anche delle esperienze, diciamo che Emporio Armani farebbe una sorta di esperimento con la... Credo sia la prima squadra di calcio. Credo sia calcio, sì. E probabilmente sarà anche il Napoli viene utilizzato da parecchi come come trampolino di lancio. E lì ti Da volevo, parecchi capì? allenatori, giocatori, chi più ne ha più ne mette, e mancava solo l'azienda tessile che vuole fare il salto di qualità. No, di qualità no, il salto nello sport. Pasquale, io nel ringraziarti insomma per questa chiacchierata per noi notturna, Piacevolissima. piacere mio, ti lascio con questa sorta di le 4 giornate di Napoli che ci attendono. C'è lo Spezia, c'è l'Udinese, la Fiorentina e il Verona. Si dice in giro che siamo ancora padroni del nostro destino. Che ci dici? No, tranquillamente passiamo. Andiamo in Champions. Tanto tra secondo e quarto non cambia Non niente. ci interessa, assolutamente. Quest'anno dobbiamo andare in Champions, uno per una questione purtroppo economica, il calcio è diventato questo, e due anche perché io Gattuso mi piace particolarmente come persona, e secondo me con tutto quello che ha passato tra cose sue personali e anche le vicissitudini che ha avuto al Napoli se lo merita, secondo me se lo merita. Assolutamente sì, sono assolutamente d'accordo. Signori miei, ai danni di chi? Perché poi una deve uscire delle 4. Atalanti, proprio non la sopporta. L'ha detto. Benissimo. Pasquale Scozzolino, signori miei, vi lascio sotto in descrizione tutti i suoi social che lui preferisce. Grazie ancora per questa chiacchierata. Grazie a te. Ci vediamo al club. Ciao. Ciao. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Arriviamoci. Si deve cliccare sopra la cosa così, poi cliccate sulla campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, poi dovete praticamente fare Basta, sei cringe, quante cose. tutte le cose belline. Mi fai il Io caffè. non mi ricordo come mi chiamo.